Lo Zodi 105 presenta Faccia a faccia Il grande momento è arrivato Quello di chiamare il signor Arnaldo e farlo parlare con se stesso Ce la farà Wender a farlo incazzare? Credo proprio di sì Andiamo con lo scherzo Arnaldo contro Arnaldo Sì, pronto Pronto Ma chi è? Pronto? Ma pronto Ehi! Ma che succede? Guarda che hai sbagliato numero Ma io non ho sbagliato nulla Ho sentito suonare il telefono E ho risposto Ho detto che hai sbagliato numero Ma le dico che io non ho chiamato Ero nel mio studio che stavo lavorando E ho risposto Ma si rende conto? Guardi sicuramente avrà digitato male il numero Può capitare Ma ti rendi conto che cazzo stai dicendo? Ma di che cazzo mi devo rendere conto? Ma mi scusi Michele Uh Michele Michele Ci risiamo ancora Michele Eh, sei impazzito Michele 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 guarda che oggi non mi sfuggi Ma porca Non puoi continuare a rompermi i coglioni tutti i santi giorni Porca di quella impestata Cagna puttana Michele Ho parcheggiato la macchina proprio davanti al portone di casa Se scopro che sei stato tu a rubarmi la croma Ti giuro sui miei figli Che ti faccio sbattere in galera Michele La croma Non farmi trasformare in una persona violenta Hai capito? Michele è questione di giorni ormai Oh Che ho comprato la macchina nuova E appena mi arriva Vedi cosa ti combino Adesso chiudi sto cazzo di telefono No Michele guarda che va a finire male No Non farmi salire il sangue al cervello Hai capito? Ah Michele guarda che ho la bici in cortile Stai parlando con Arnaldo Ma che cazzo sta dicendo? Che Arnaldo lo c***o sono io Michele ho già un piede in macchina Ma che cazzo sta dicendo? Michele ci risiamo? Michele Guarda che se vengo a sapere Che fai gli scherzi col telefono usando il mio nome Ahia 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 Ti giuro che ti metto in galera Ah Michele guarda che negli anni 80 ero c***o Campione regionale di tiro con l'arco Ehi Non farmelo prendere Perché se no ti scadeno l'inferno Oh Non voglio un cadavere Ah Basta Adesso basta Ora prendo le chiavi della bici e arrivo No Dimmi dove cazzo sei Attento Michele Michele Mi stai facendo incazzare come un leone Ora mi metto gli stivali e ti vengo a Adesso prendo la bici con l'arco e vedi cosa ti combino Michele Che cazzo urli Porta un ombrello perché ti laverò Porco c***o di ammazzo Porco c***o di uccane Ma dove l'ho messo l'arco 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 Ma come l'arco La bici con l'arco La bici con Che cazzo è Robino